Allora devo ancora colpire uno con un vasetto di luciole e usare due jump Neanch'io, usare due jump e vasetto di luciole Poi vabbè cibi freschi, pesci, armi e macchine Che palle sto pesce Dove lo trovo il pesce? Io sono sceso prima giù al molo, ho fatto una pescata e ho tirato su un pesce l'ho pingato E anch'io dovrei far così Cioè perché ho fatto proprio tutto continuo, ho fatto là, là e là Eh lo so, vabbè intanto macchine posso pingare la nostra che c'è lì, quindi stiamo bene Bastarda la mia Non avevo il vasetto di luciole, se no quello era morto Poi mi ha lottato il mio uovo, beh non ho fatto il mio uovo No, ne ho preso uno perché il mio uovo mi sa che deve ancora crescere Eh, era il mio uovo, perché ho preso Ah no, uno ne ho preso uno Lana di merda, lì in qua Perché sono già pieno di pochi Ah, uno scildone Potrei far così e lo scildone Oh, a lei Grazie A lei Cosa? No, c'ho un blu, c'ho un blu il martello Tanto guarda, te devo regalo il martello Ma c'ho l'evo cromo Oh, te l'ho armato mi piace però Levo cromo lasciamolo pure giù Guarda, te l'evo cromo lo preso io Ehm, e più io mi stai sceglivo Il dubbio vado a fare il kamikaze C'ho un pesante armato verde se vuoi No, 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 c'ho il coso viola Perché dovevo prendermi il pesante armato Cosa c'è qua? UDMR Ho trovato più UDMR adesso Che che si è sparato? Non venire qua da me, sai? Io nel dubbio a questa giocola piglio E mi nevo... Stucca Vabbè, ma la giocola ho fatta Dovevo pigliarmelo anch'io quindi Di conseguenza Ti seguo a monoruota A monopalla Ma poi ci sono là ma non è preso la roba Ecco la grandissima stronzo Ehm, vabbè, ma sono in due Non mi finito, sapete, figli di puttana, eh? E sono qua nascosto Sono morto però, sono qua nascosto Oh, ragazzi, è passato fiamma Mi chiamo a la sua compagnia come tornati un dietro Orco, ho fatto male Dovesse far la cazzata e finire il compagno anche se crepi invece finirli il compagno a vederlo dov'è non vedo il compagno morti allora per vedere se c'è qualcuno vicino eh si sono vicini sono abbastanza vicini guarda chiama anche un airdrop di rifornimento ma la nostra munizione di qualcuno si si sono un po secco ci sono anche munizioni anche qua intanto io sono full ho dato un po di roba da questi qua anche qua munizioni piccole allora le piccole sono full può imparare a me se uno su un altro assalto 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 su un po sopra ma ce n'è anche po' nel modo normale allora vediamo cassetta airdrop alberto tommaso questo resto del pesciolino adesso si sto pigiando qua ci sono quelle munizioni se vuoi le munizioni che sono full ma questa è una pistola non pesciolino l'unica cosa che non devi pescare hai pescato possiamo andare a aprire il bunker però se ne trovi un'altra apriamo quello da due lo smetti di pescare robe non pesci troppe sciolino proprio questo cagliatino proprio poi neanche se riesco al primo colpo mi danno il pesce al primo colpo è la lattina bello il pesce mi ha dato la lattina beh e che altre missioni di bianco oh dobbiamo andare verso la sede verso la taglia se c'è una tutta roba qua però non mi dispiace ma beh no neanche a me senti un pesante armato viola non hai pesante armato viola? non la cappa pesante armato viola oh il pesante armato viola il pesante armato viola il pesante armato viola qua c'è anche questo se lo vuoi no ti fa un culo tu il pesante armato viola ecco allora mi tengo a starmi taglietta e io direi che mi può oh ma la toglia qua ne ho sei eh questa è che l'ha tagliata anche visto ma non ho visto me non ho visto me ma coglione manchia oh spostami da qua ci sono i cecchini spostami i cecchini dove sono i cecchini? devi rianivarmi adesso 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 mi devi rianivare ma dove sono i cecchini? là in fondo quelli la che ci hanno sparato sono i cecchini ah ma tu l'avevi atterrato questo? uno di loro uno dei due si ecco perché gli ho tirato una sberla è esploso scusa manco gli ho fatto stucco oh cos'è andato a leggendario oh cecchino viola oh martello leggendario non me lo cazzo al cecco qua dietro ce ne erano due e quei due erano alla casa dai dobbiamo correre non ti tiri mi sa niente perché ho io le cure di vita ho la bomboletta no mi sono tirato suonato gli scudi perché ce l'avevo io bene io il bombolone spray ho il bombolone sprite mi stai facendo decollare aspetta allora sono sia al lago che a pinnacoli io penso quelli a pinnacoli eh ma perché non li vedo quelli al lago mi sa che sono proprio lì eh orco orco dai li tira tira veloce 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 ah ah testolina c'è un poverino ma succhia qui alla casa dove sono che voglio fare un saluto olà no non saluto a te non a te saluto no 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 ma poi la casa non ci sono ah mi sa che erano sotto la caverna no e poi ando sul tetto dove ho visto nello solo nave no ecco là sul tetto dove? ah lo vi morto c'è uno alla finestra ma poverino dai lo stavo guardando io vabbè andiamogli a prendere no? eh intanto ora che lo prendiamo lo rianimo ah no ah no li stanno già pushando li stanno già pushando sono sotto nella caverna lasciami stare lasciami stare oh oh devi trovare un punto sicuro camperati camperati e non c'è sfuglio sto dicci che quello se ne si era accorto con l'atterrata si perchè ho visto il compagno che era affacciato alla finestra e ha detto oh è un altro compagno è corso subito su dobbiamo prenderci sta montagna in safe e tiralo subito oh tiralo tiralo per attirare qualcuno magari in mezzo al lago così non posso neanche scappare troppo tardi nel camper l'hai tirato dal camper si oh guarda che bello spottino il camperino ma vedi che bastardo il camper eh facciamo il camper nel camper no sembra ovvio quando si vede una segala qua aspetta si vede il tetto della casa eh no però troppo basso oh io andrei fanno saluto vai le facciamo un saluto vai le facciamo un saluto oh oh ah beh almeno sappiamo se si avvicina qualcuno ma io c'ho c'è qualcuno c'è qualcuno qua sotto qua sotto qua sotto eh no se è un pila così ti sei fatto sentire ma io non so che sono qua sopra eh non so che sono qua sopra spacchiamo il camper bò dai cani strutti è mortissimo mortissimo morto faccio dicendo scusa mortissimo l'ha devastato poverino ma cosa aveva ma non è morto subito e mandare mezzo all'ago a pigliaro che ci rispondono in mezzo all'ago cos'è questo è una silenziata viola hanno spaccato un buco testolina ma no ho corone però aspetta testolina 2 da lì di meno col cecchino se si ferma è morto mi ha distrutto l'albero è scappato secondo perché sono in fondo o cecchino leggendario anche per quello poi non c'abbiamo anche costo con lisa e si dà bene qua sopra di fronte a noi questa costruzione aspetta gente dove non so sentono macchine ho visto uno lì no ok lo visti non lo si fa la testina questo rincazzo no ma io ho visto anche io al campo lasciato stare Sono in due, sono in due È inutile farci sempre Ma se le colpisco i piedi da mezzo al camper? L'ho pensato anch'io come cosa Ma vedo la testolina, io voglio prendere la testolina Ah, si sono cromati, no, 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 sono dei cromi Eh Davide, c'era gente però A fianco a me C'era gente al benzinaio, lasciali che si sparano Mi è scappato l'R2, mi è scappato Gli hanno visti C'era gente al benzinaio E mi sa che li hanno visti perché li stanno pushando Tipo, se non sbaglio Quelli sono dei cromini, ma si è sparato il cromo? Oh, 105 110 Da sotto No, le posso di mezzo alle gambe Bene, ora ci sono fatti sentire anche troppo Cosa? Ma sei, mi stavo entrando nel culo Ah, ma vai, che gatto, ma stai cagare in mano Ah, ti ho visto Oh, c'è che Davide, c'è anche lì sotto Eh, lo so, non le trovo vuole andare qua sopra Gli ha fatto malissimo, gli ha fatto malissimo a questi No, no, cecchilati, cecchilati Il buco del culo Non me Ahia Eh, esatto, vieni giù, vieni giù, vieni giù, vieni giù Vieni giù, vieni giù, basta che non ci pushano perché sennò Eh, tutto ciò Oh, merda Tu non mi hai visto, vero Questo problema, curati mentre saliamo, curati mentre saliamo Vieni dietro, vieni dietro al camper, vieni dietro al camper No, no, sono giù dietro a qualcosa, non ti preoccupare per me Lasciami qua dietro Madonna, in testa Davide, rimane quello lì che è mortissimo Ah, quella terra, siamo due contro Rimane quello sopra la montagna 110 è quello sopra la montagna? Eh, il problema è che è sopra la montagna Mi sa che stanno andando a rimanere il compagno Tu, lascialo stare Dobbiamo andare No, arriva dal lato, eh No, è ancora là sopra Oh, merda Pezzo di merda Perché non ti ho visto la sua protesta di cazzo Qual è? Madonna Preso Eh, io no Ah, se c'era lo sparalava E mo' come saliamo? Non si sale È lui che scende, infatti, adesso, mi so Minchiamolo, devi succhiare Ancora sicuro Vuoi sapere come si sale? Così L'ho preso, gli ho fatto un 104 Te lo devi fare È impossibile che non te lo fai Appunto Su, chiama il bastardo Bene Abbiamo anche la vittoria con il cromino Perché tu come l'hai preso con... Vetta la montagna Io gli ho tirato un 60 con pesante armate Oh, vittoria coronata pure, è buono Sì Tell me pretty lies Look me in the face Tell me that you love me Even if it's fake Cos I don't fucking care Oh, vittoria coronata Grazie a tutti.